E buonasera dal TG1. Dopo il G7 nel Regno Unito, il Presidente del Consiglio Draghi a Bruxelles partecipa al vertice della NATO. Una tappa, spiega, che serve a rinsaldare le alleanze fondamentali degli USA indebolite dalla precedente amministrazione americana e a ribadire l'importanza dell'Unione Europea. Il patto atlantico, afferma Draghi, è l'alleanza più potente della storia. Il servizio d'apertura è di Mario De Pizzo. Europeismo e atlantismo. Anche a Bruxelles Draghi declina i valori fondanti della politica estera italiana, definisce la NATO l'alleanza più potente e vincente della storia, più che mai centrale mentre evolvono le condizioni di sicurezza globale. Ecco perché dà sostegno all'iniziativa del presidente americano Joe Biden, già declamata al G7, per la ricostruzione dell'Occidente e del quadro di alleanze che si era indebolito con l'amministrazione Trump. Siamo qui per la riaffermazione di queste alleanze, ma anche per la riaffermazione dell'importanza dell'Unione Europea in tutto ciò. Un'Unione Europea più forte significa una NATO più forte. Cruciale per l'Italia, prosegue, il rafforzamento della cooperazione NATO-UE. L'autonomia strategica dell'Europa, spiega, è complementare al rapporto con gli altri alleati occidentali e ribadisce, come già avvenuto in Cornovaglia, l'importanza di difendere insieme i valori democratici davanti a chi, come Russia e Cina, professa un'altra visione del mondo. Draghi richiama l'attenzione sul Mediterraneo, in particolare sulla Libia, e sostiene i pilastri della strategia NATO 2030, difesa collettiva, gestione delle crisi, cooperazione in materia di sicurezza. Per l'Italia, dunque, l'Occidente deve riprendere a camminare insieme, mantenendo la propria superiorità tecnologica per essere pronto ad intervenire davanti a chiunque non condivida un ordine mondiale basato su regole comuni e minacci le democrazie. Al vertice della NATO a Bruxelles gli stessi temi affrontati al G7. Stoltenberg afferma: difendiamo i nostri valori da Cina e Russia. Nel documento finale cybersicurezza e cambiamenti